Musica Ok Grazie E dovrebbe essere questa che la faccio le... Ma... Fettel! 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 Allora, anche la stella non è indirerda, allora, i ragazzi, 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 i ragazzi. Allora, anche la stella. Allora, anche la stella. Allora, anche la stella. La stella è la vostra, capito? Portate qua. Allora, anche la stella. Allora, anche la stella. Allora, anche la stella.